C'è una tempesta là fuori, Harry. Credo che pioverà. Mabà, io credevo che sarebbe uscito il sole. Hai fatto un brutto sogno, Harry. No, sono qui tutto sudato perché ho partecipato alla maratona. Vedi questo? Questo ero io. Eri un muro? Sì. Tu sei e rimarrai un maiale. Non è vero. Voldy cerca qualcosa che non aveva l'ultima volta. Lo sciampo. Se Voldy cerca quello sciampo, allora io devo impedirglielo. Il ballo del signore oscuro è una minaccia assoluta. Lui non sa ballare. Il signore oscuro non sa ballare. Non è vero, io l'ho visto. Il tuo show finisce qui, Voldy. Ma come? Non ho ancora ballato la waga waga.